Si sono accesi i riflettori sulla ventitresima edizione della premio internazionale Fair Play Menarini con un doppio appuntamento come sempre il taglio del nastro a Castiglion Fiorentino con lo sport in piazza a Montevarchi invece si sono raccontati i campioni. Dagli sport di squadra quelli individuali passando per le arti marziali, la ginnastica e la danza sono state infatti ben 19 le società dilettantistiche che nei giardini di Castiglion Fiorentino si sono messi all'opera tra incontri, match, dimostrazioni ed esibizioni. È sicuramente un orgoglio per noi ospitare questa manifestazione anche alla luce del riconoscimento ottenuto dalla comunità europea come città europea del Fair Play. Si parte con uno spettacolo piacevole, con tanti bambini che si esibiscono, con tante società che si promuovono e soprattutto si ritorna allo sport in piazza che oggi ce ne è sempre meno e invece ha bisogno di aggregazione, di stare insieme per passare dei momenti felici e dei momenti di conoscenza. A Montevarchi invece sono arrivate delle vere e proprie icone amatissime dal grande pubblico di ieri e di oggi che nella tappa valdarnese si sono raccontate al pubblico. Scopriremo dietro ai loro successi ci sono poi degli uomini e delle donne di valore che appunto ci daranno l'opportunità di capire perché verranno premiati con il Premo Fair Play proprio perché trasmettono e hanno usato nella loro vita tutta una serie di valori fondamentali non solo nello sport ma nella vita di tutti i giorni. Tra gli ospiti anche l'ex calciatore brasiliano Zico che assieme a Paolo Rossi hanno dato a vita ad un Amar Court incentrato sul Mondiale dell'82. Quel giorno lì l'Italia non ce n'era per nessuno, è stata veramente superiore, è stata una partita straordinaria forse davvero la partita del secolo perché neanche a sceneggiarla in quel modo sarebbe venuta fuori così piena di emozioni, incredibile. Non siamo avversari, credo che lui sia un bello ragazzo e un grande campione che ha fatto la storia nel calcio italiano e sono contento di trovare questa amicizia con lui da tanto tempo.